Cosa ho risposto quando per la prima volta ho sentito parlare di fusione? Non ci penso proprio. La tenda era un'associazione di volontariato che gestiva un centro diurno per disabili, quindi per noi è stato un passaggio abbastanza difficile. Sarebbe stato impossibile o difficile sostenere il servizio con un numero di utenti così esiguo. Antares e Nodo si sono fuse e hanno creato la cooperativa Solaris. La mia identità, l'identità della cooperativa Il Nodo, doveva rimanere solo mia. Perché noi volontari non ci sentivamo più preparati e organizzati per gestire un centro diurno. No. Gestire un centro diurno comporta tempo, sacrifici e anche una responsabilità. Per me è stata una cosa positiva, mi piace il cambiamento, mi piace l'inizio delle cose nuove, quindi ci si rimette in gioco. Insieme per condividere i bisogni e per creare nuove opportunità. Cooperativa Solaris, diamo valore alle persone. Perché lavorare per il bene comune sia un impegno quotidiano.